Musica Sorprendente come la bellezza di un gesto quotidiano Deciso come il mio modo di vedere le cose Denso come il silenzio che culla la sera Speziato come il profumo del tempo passato Dolce come i pensieri che prendono forma e colore E la scintilla, è il primo tocco sulla tela È qualcosa in cui mi sento a mio agio, una coccola Per me il caffè è il mio pensiero positivo, è il mio momento Lo vedo come un grande esploratore L'inizio di qualcosa di speciale Rende speciale quel mio momento della giornata Perché è il mio momento della giornata Nespresso, what else?